il tuo istinto ti indica la via verso oriente incontri presto un'isola un boschetto di fitti alberi ne corona la sommità ti accorgi che sulla spiaggia luccica qualcosa ti avvicini e non puoi credere ai tuoi occhi un mucchio di pepite d'oro schietto sono sparse sulla sabbia inizi a raccogliere senza renderti conto che ti sta inoltrando nel fitto del bosco alla fine del dorato percorso trovi due mani a coppa colme anch'esse di oro le mani appartengono ad un uomo che se ne sta seduto nell'incavo di un grosso albero ti guarda sereno è tuo ti dice indicando l'oro prendine pure finché vuoi non fare complimenti in cambio ti chiedo solo un po di compagnia stordito da tanta ricchezza così generosamente offerta e quasi dimentico della tua missione sei tentato di accettare l'uomo poi ti ispira grande fiducia se prendi l'oro e offri la tua compagnia all'uomo vai all'undici se rifiuti l'oro vai al dodici grazie a tutti grazie a tutti